mi ripeto che sarebbe sorrido eccolo sembra rilassato ma leggermente frustato rilassato un pochino più cicciottello mi sembra Viado tra vent'anni un pochino più cicciottello con il caschetto bello viado a rinunciare al caschetto vai Viado a rinunciare al caschetto l'ape contro maia a rinunciare al caschetto Grazie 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 no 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti